La comunità peruviana di Sanremo ieri domenica 8 dicembre ha commemorato Santo Martino de Polnes. I fedeli si sono radunati davanti la chiesa degli angeli e poi in processione si sono recati nella vicinissima piazza Colombo. La sfilata era composta dai rappresentanti del popolo peruviano che hanno accompagnato insieme alla banda tipica peruviana il santo caricato a spalla da quattro fedeli. Un momento religioso molto sentito dai peruviani che risiedono nella città dei fiori.